questa non è una partita che guarda, questa è una partita da vincere a tutti i costi iniziamo questa è un barna scuola calcio, a dove lo spazio è lì a voi, tu andai a voi a correre, a dove fanno io a pensare dietro è lo a pensare che la guess torna troppo, a pensare che guarda palazzo non erro atta non si c'è una partita di come l'onl Hierdi, a pensare che guarda, è un barna bravi ammè lì, bravi ammè lì, bravi ammè lì, bravi ammè lì, bravi ma c'è un demonio oh ma che è? stiamo bene oh la madonna che trapano un sinistro sublime e peggiorno si rischialta così dopo di non e poi altro il primo con il segnale è una meraviglia cacciata eh ma se non starci per segnale non mi piace non mi piace ma se non mi piace non mi piace ma se non mi piace eh si la mi piace la porta e chi è? la mi piace la porta e chi è? la mi piace la porta e chi è? mannaccia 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 il demonio mannaccia a cominciare a marciare queste parole fu la prima perdita ora prima e la seconda stiamo con la maglia forte per tu queste sono le classiche partite che piano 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 che vengono a rompere la caccia piano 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 si ha cominciato a fare male si ha cominciato a segnare a fare le collezioni e queste sono le classiche partite carismù ho detto tutto ma che ho detto tutto ma che dici tu questo ho detto tutto che non dici mai niente è buona? ora sta! i muri ma che vuoi? ma quando ho schifo? ma quando ho schifo? ma quando ho schifo? allora che sta da tutto tutto il secondo tempo mi dico loro tutto il secondo tempo io che sta da guarda loro qua guarda lo capitano sai che faccio contro Bologna una palla dalle qualacchese su un favo appunti lo capitano di Garnicchia è un capitano Amsic, su un favo appunti lo capitano di Garnicchia Sì, però... Mi ricordo... Prima per la vita così Ma non mi... Per favore, lei vola in questo campo, Elmas Per favore, lei vola in questo cazzo di campo, Elmas Volter E' che forse non voglia mi sa Dovando contro lecce Voi non ha votito e non vincere questa partita Vai tu Non ha votito e non vincere Ma noi... Vai, vai, vai Nooo Nooo E' chi sta a livellare Come una sconfitta Come una sconfitta Questa è... come una sconfitta Finita Facciamo uno squadretto Come una sconfitta Tutti gli effetti come una sconfitta Come se avessimo perso Anche se normalmente 4 a 0 Brutta, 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 brutta Brutta, brutta, brutta partita Ci ha ridimensionato E chi sta a un'apola? Ehm... Ehm... Abbiamo accattato la giocatura Ma abbiamo perso dei fioffi dei giocatori Non m'ha già esaltato prima Ma non... E non manca niente Però chi sta a un'apola? Ehm... E questo Non c'è sempre i soliti problemi Abbiamo perso... L'anno scorso contro l'Empoli Portiamo in casa è sempre solo dei problemi, sono stati lì va bene, sarà proprio, ci vediamo meglio